Perché mi costringi, Signore, ad attraversare questo deserto? Le sue spine sono un tormento per me. Mi basta un segno, un segno da Te. Perché il deserto si trasformi. Le sabbie dorate e l'orizzonte e il grande vento silenzioso non restino ignotti. Minacciosi, mossi dal caso. Ma siano un regno interminabile attraverso il quale io possa riconoscere Te. Amen.